giostra? Un giardino pubblico? Un parco dei divertimenti? Piuttosto un'isola di spensieratezza posta nel cuore di Copenaghen. È la piazza dei nostri paesini, il corso delle nostre città, il Luna Park. Al Tivoli vengono i ragazzi a giocare, i giovani ad amoreggiare, i vecchi a prendere il sole e una boccata d'aria. 100 lire per entrare e godere del sorriso degli altri, scacciare la noia del giorno con il suono delle bande, le grida degli imbonitori, gli strilli dei bambini. Un incontro, un appuntamento, una passeggiata ricevono qui un'impronta di allegria. La malattia nordica della solitudine scompare in questa festa perenne. Chi entra al Tivoli entra in un paese dei balocchi, dove uomini e bambini si abbandonano alla ricerca dei giochi preferiti, dove i rumori del giorno sono trasformati in melodie e i problemi in cannucce di zucchero filato. Nemmeno la notte interrompe la festa e luci, grida, colori prolungano di qualche ora la gioia dei danesi.